Musica Bella a tutti ragazzi bentornati sul canale di GeneticDNA e vi propongo un altro gameplay di The Last of Us visto che è da un po' che manca buona visione, ciao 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 Oh merda Andiamo Fuci la pompa Fuci la pompa Vacca vacca, Joel Fuci la pompa Fuci la pompa Fuci la pompa Ho preso in pieno quel tizio Fuci la pompa Grazie. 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 Non si sa mai. Trovami qualcosa su cui salire. Ci siamo. Ci siamo. Joel! Sto bene? Tu stai bene? No! Mi spaventa ta morte! No! Rimani lì! Salgo io da te! Vai! Vai! Facci bravo! No! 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 Grazie a tutti. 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 Maledetto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. vi vediamo ai prossimi. a tutti.